... Sono il capo dei Pride Troopers, combatto per la libertà! Appartengo al valoroso undicesimo universo! Non è importante quanto sei forte. Colpendo tutti i tuoi punti vitali, ti elimino. E' meglio se ti arrendi. Concorrenti, punti a cominciare! L'incontro ha inizio! Cosa? Non distratti! No! Basta! La giustizia non si arrenda mai! Basta! Non hai scalpo! La giustizia non si arrenda mai! La giustizia non si arrenda mai! Non vuoi proprio arrenderti, eh? La vittoria sarà soltanto mia! È finita! Quello era il massimo della tua potenza? No, non basta! Non ce la farai mai a vincere contro di me! Non ce la farai mai!